10 febbraio di ogni anno, dal 2004, si ricordano le vittime dei massacri delle foibe e il dramma dell'esodo giuliano-dalmata con la giornata del ricordo, che è istituita, come per la giornata della memoria, con una legge nazionale, la 92 del 30 marzo 2004. Come sapete, ho preferito svolgessimo oggi la nostra cerimonia rinnovando l'omaggio della città e la memoria di una tragica pagina della storia dell'Italia e degli italiani. Ieri non è stato possibile perché purtroppo un tempo inclemente. La data scelta dalla legge è il giorno in cui nel 1947 furono firmati i trattati che assegnavano alla Jugoslavia vari territori orientali italiani, l'Istria, Fiume, Zara e gran parte della Venezia Giulia. Nel riconoscere il 10 febbraio quale giorno del ricordo si è inteso rinnovare la memoria della tragedia degli italiani e di tutte le vittime delle foibe, dell'esodo dalla loro terra degli istriani, fiumani e dalmati nel secondo dopoguerra e della più vasta vicenda del confine orientale. Anche Oristano rinnova un momento di riflessione per diffondere la conoscenza di questi tragici eventi. Istituzioni e scuole operano perciò affinché ogni becero negazionismo sia superato e sconfitto. Ciò ha ricordato ieri il nostro Capo dello Stato ed ha aggiunto: oggi il vero avversario da battere, più forte e insidioso, è quello dell'indifferenza, della noncuranza, che si nutrono della mancata conoscenza della nostra storia. Essa insegna che odio e discriminazione generano solo altro rancore e ulteriore violenza. Anche noi nel nostro piccolo, ma con lo stesso sentimento patriottico e civile, davanti a quest'ulivo che abbiamo piantato qualche anno fa, che compendia i valori di cui parliamo, desideriamo rivolgere a quanti subirono la turpe pratica delle foibe, ai profughi e ai loro discendenti, un pensiero commosso e partecipe. La loro angoscia e le loro sofferenze, ha ribadito il Presidente Mattarella, non dovranno cadere nell'oblio e la nostra sensibilità, infatti poco fa abbiamo simbolicamente manifestato alla nostra concittadina esule che vive in via Bosa il nostro ricordo e il suo ricordo che abbiamo sentito di queste tristi e drammatiche pagine di storia. La dignità della comunità italiana e della sua storia, democrazia e valori della pace e della collaborazione internazionale incoraggino quindi, con il contributo di tutti, dialogo e amicizia tra i popoli. La proclamazione congiunta di Gorizia, di Nova Gorica, a capitale europea della cultura 2025, come ha ricordato il Capo dello Stato, sono un messaggio che rende onore all'Italia e alla Slovenia. E la nostra Oristano, che con Sini in Croazia vanta un florido rapporto di fraternità culturale dovuto alla Sardegna e dovuta ai loro giochi equestri, assicura che la nostra sensibilità è capace di varcare non uno ma due mari, confermando quando sia fecondo e arricchente l'incontro tra tradizioni e culture diverse. Quindi noi siamo sicuramente predisposti e pronti a far sì che il ricordo rimanga assolutamente nei nostri cuori e soprattutto vi dico che la visita di oggi, sono andato insieme ad Antonio Iatalesi, il Presidente della Convenzione dei Servizi Sociali, e all'assessore Murru. Parlare con questa donna penso che sia l'insegnamento, ci faccia fare delle riflessioni, come vi annuncio che faremo nelle prossime settimane, daremo la cittadinanza onoraria alla senatrice Segri, come avevamo detto in una mozione, e sarebbe molto bello che questi due ragionamenti corressero in parallelo finalmente. Grazie.